E' un'altra cosa. Insomma, queste chiavi me le dai, sì o no? No. Sta qui, ti dico che non senti. E lasciami, mi fai male, lasciami. Jesse. Senti, cara, senti un po'. Te lo dico per l'ultima volta, eh. Basta, non abbiamo più nulla da dirci. Mi hai stancato, hai capito, mi hai stancato. Lasciami che mi rovini la pelliccia. È roba mia. Vigliacco. Un momento, senti. Che cosa vuoi? Puoi andare. Sto buffone da verità. Guarda, Jesse, eh. Guarda che se non torni è finita. E va bene, è finita. Chiuso. Finalmente, meno male. Grazie, eh. Grazie, Jesse. Cosa fai qui? Va via. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti.